Buongiorno, stamattina vi portiamo in Sardegna con Italia Nostra per fare il punto sul futuro energetico dell'isola, tema che è anche oggetto di confronto con il governo, con il ministro della transizione ecologica Cingolani. Ricordiamo infatti che l'Italia dal dicembre del 2020 ha recepito la direttiva europea che prevede la nascita delle cosiddette comunità energetiche, questo modello alternativo di autoproduzione di energia elettrica. Ebbene, con Cristina Petrucci stamattina andremo a conoscere due piccoli comuni sardi dove è in corso l'installazione di un impianto fotovoltaico che sono tra i primi a creare questo tipo di comunità energetica. Vediamo di che si tratta. Milia vattusa trotta prosadi si sposò in sto garco l'hanno subisu in sto garco Sa che cos'è una comunità energetica? No. No. Cosa ne pensa di questa comunità energetica? Speriamo che sia una cosa positiva, visto che da tasca nostra non abbiamo dovuto anticipare niente, si prevede che dovremo recuperare qualcosa, poi soprattutto è un'energia che non inquina, quindi ben venga. Che si aspetta? Una riduzione in bolletta? Non credo, sinceramente non credo che ci sia riduzione in bolletta, perché stanno sempre aumentando, non credo che proprio loro vengano a montare i pannelli qua per darci la corrente a metà prezzo, no, non a metà prezzo, c'era uno sconto di 150-180 euro all'anno. Oggi con Italia Nostra parleremo di comunità energetiche. Ci troviamo in Sardegna e abbiamo incontrato i comuni di Vilanova Forru e Ussaramanna che tra i primi in Italia hanno proprio sperimentato la costituzione di una comunità energetica. Perché Italia Nostra ha deciso di parlare delle comunità energetiche di Vilanova Forru e di Ussaramanna? Intanto perché noi stiamo lavorando assieme a questi comuni a questa esperienza, è un esperimento che stiamo facendo visto che ci troviamo di fronte alle prime comunità energetiche che stanno nascendo in Italia ed è anche la proposta di quello che dovrebbe essere la democrazia energetica, cioè l'autoconsumo e privilegiare i prosumers, produttori, consumatori, che è contenuto nelle direttive che ci dà la comunità europea. Il progetto di comunità energetica nasce dall'idea di poter mettere assieme comune e cittadini in un'unica associazione che potesse essere anche il collante sociale tra le varie entità di cui ne fanno parte, oltre al fatto che era un'opportunità molto buona per avere un po' di sgravio in bolletta per i cittadini, ma allo stesso tempo avere a livello ambientale un grosso vantaggio. Abbiamo fatto almeno 2 riunioni pubbliche con la cittadinanza, chiedendo ai nostri concittadini se erano interessati a far parte della comunità energetica. Una volta raccolte queste adesioni abbiamo selezionato la cabina da cui partire, perché avevamo questo limite fisico della cabina di media-bassa tensione da dover individuare, e l'abbiamo individuata pensando a dove erano arrivate maggiormente le adesioni. Abbiamo installato i pannelli fotovoltaici nel mese di novembre. Adesso la comunità energetica a Vilanova Forru è pronta. Serve solo che l'Enel allacci il contatore e che il GSE ci registri, dopodiché si può partire. Stimiamo circa tra i 25 e le 27 tonnellate di CO2 all'anno risparmiate con questo progetto. Questo significa che se una famiglia media di 3-4 persone consuma in un anno in orario diurno 2 megawattora, 2 megawattora e mezzo, la prospettiva è che ogni famiglia risparmi circa 200-250 euro all'anno di energia elettrica. Allora, questa è una bolletta che lei ha in questa casa. Qual è la voce che andrà a ridursi? Allora, essenzialmente la spesa della materia prima, cioè il consumo dei kilowattora che avvengono di giorno. Che cosa vuol dire per lei una comunità energetica? Quindi fare rete anche con gli altri cittadini del paese? È una cosa molto importante perché innanzitutto è una novità per tutti noi e poi soprattutto collaboriamo alla tutela ambientale, è una cosa insomma di questi tempi molto importante
e poi socializzare tutti quanti. Come funziona la ridistribuzione dell'energia? La legge permette ai soci della comunità energetica di decidere quello che vogliono in assemblea. Noi abbiamo deciso di ripartire i premi del GSE in maniera proporzionale ai consumi, ma l'associazione potrebbe decidere e stabilire criteri diversi, ad esempio praticando democrazia, una vera democrazia energetica e combattendo contro la povertà energetica, riservare delle quote più ampie dei premi del GSE a chi ha redditi inferiori, cosa che in parte facciamo anche noi, faremo anche noi. Allora, questa è la cabina elettrica di cui abbiamo parlato. Cabina elettrica secondaria a cui sono legate le utenze che hanno aderito alla comunità energetica e l'impianto fotovoltaico che produce l'energia per la comunità. Io penso che uno dei motivi per i quali anche la comunità di Ussaramanna ha risposto bene è proprio questo, non solo quindi la questione del risparmio, che sì c'è, ma non è che in una famiglia non incide tantissimo ovviamente, è più che altro la questione della salvaguardia del nostro territorio, perché questo è un territorio a vocazione agricola, ci sono delle bellezze ambientali di pregio, abbiamo dei boschi di ulivi secolari, vigneti, mandorleti, e quindi è importante che si salvaguardi l'ambiente. Dobbiamo lasciare ai nostri figli e ai nostri nipoti ciò che teoricamente i nostri genitori e nonni hanno dato a noi. Abbiamo scelto il fotovoltaico perché innanzitutto era quello più semplice da installare, nel senso che abbiamo grande disponibilità di tetti, in larga parte inutilizzati. Quindi piuttosto che andare a erodere ancora ulteriormente territorio oppure lanciarci in eolico o altre forme di produzione di energia che sono sicuramente più costose e più impattanti dal punto di vista paesaggistico, abbiamo scelto per ovvi motivi quindi di puntare sul fotovoltaico per questo motivo. Questa è la strada che dobbiamo percorrere, quindi liberarci dai grandi produttori di energia elettrica che spesso appunto sono speculatori e concentrare il più possibile l'autoproduzione e l'autoconsumo dell'energia elettrica. Nel nostro caso è il fotovoltaico, ma potrebbero essere anche delle piccole pale eoliche piazzate nei punti chiaramente cosiddetti aree indicate per questo, aree già interessate da precedenti attività antropiche per esempio, ma soprattutto non possiamo permettere che il nostro paesaggio venga distrutto da questa invasione che sta interessando mezza Italia. Non ce la fai più a tacere. A Villanova Forru tanti cittadini che hanno messo il fotovoltaico sui tetti, eppure la comunità energetica non li ha potuti sfruttare perché installati prima della loro costituzione. Tre pannelli solari e vivo con quei 3 pannelli solari quando esce il sole. Quando non esce il sole io sono al buio. Lei fa parte della comunità energetica di Villanova Forru? Non faccio parte, però partecipo. Che cosa pensa della comunità energetica? Sì, è una cosa bella, che si faccia risparmiare qualcosa. Penso sia una bella cosa sicuramente, sì. Utile soprattutto. Abbiamo voluto fare proprio per senso di responsabilità, anche perché il sindaco, il comune di Villanova Forru ha voluto fare questo impianto gratuitamente ed è una cosa molto importante, che non è sempre che i comuni si impegnano verso la comunità, verso i cittadini e verso queste anche iniziative responsabili verso il mondo. Attualmente le bollette sono altissime, fuori dal normale. Se possiamo risparmiare meglio, giusto? Graziano, c'è ancora da lavorare molto sulla comunità energetica. Sì, questa è una comunità energetica sperimentale, tra le prime in Italia abbiamo detto, quindi c'è molto da fare. Ha fatto i conti questa comunità con una legge molto farraginosa che speriamo venga migliorata al più presto. L'altra questione è che appunto il riferimento di una comunità energetica è sempre la cabina di bassa tensione, quindi molti cittadini sono stati esclusi per questo motivo. Auspichiamo quindi che poi si possano fare delle altre comunità energetiche. Un'altra cosa importante è quella che bisogna informare di più la comunità, le persone, e questo è il lavoro che spetta anche alla nostra associazione.